Ci mancavano i bambini che mandano all'ospedale, che muoiono, i bambini muoiono, la c***a di bambini si è tan male, mi ne scalerei per la mezza di strada rifiuti, c'è i bidoni, c'è il mercurio dentro. Non so se siete riusciti a percibire le parole, mi importa sega, mi importa sega che i bambini muoiono e muoiono i bambini, la scaricherei in mezzo alla strada quella roba. Questo è il quadro di quello che accade in Italia.